Nulla, nulla! Mano! Mano! E' la mano! Eccolo là! Anticlo! E' la mano! Bravo, bravo Barto! Bravo! Buona! Dio cane! Dio! La piazza! La volta la va a fare! Non c'è una piazza! E' la mano! Ma che pena! Ceglie il pezzo! Tu che la fai? E' la mano! E' la mano! Guarda! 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 Bravo, mani! E' la mano! Non so, capito! Ho capito? Ma dopo 20 di fila non le le fischia! Perché? Non le le fischia! All'amatori, non le le fischia! Disastro! Non le le fischia! Consiglia la squadra! Non le le fischia, ragazzi! Dai, bimbe! Eh! Bimbe! Vero! Dai dai dai! Dai dai dai! C'è uno noce! C'è uno noce! Ragazzi! Chi si asciuga così almeno? è diversa, si fila mai, è diverso grado dei tutti i giorni grado i tutti dietro non gioca bene capito non bevono mai , meglio non riesco a prendere La seconda volta, la settimana che ne avevano un ballo. Allora ve lo faccio l'attivazione. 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 bella fuori la paraphera muovo dietro in fondo io me le posso un po' perché c'avevo c'eranoAcadine si è provato in queste vie rosse c'erano ma non lì giova un po' no ma per poi che era nato e non si apriva è la media arriviamo dentro è l'aria attiva da moglie mi intrasce non si vuole penna bianca vincere quattro volte vincere i golli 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 che è buonunque di scarpe nole della geox quando la geox fanno la geox da calcio quelle sfida e la popola si fanno male le sfida per il partito non me le posso la scontata è una porta la porta se non c'è la stop ma no ma no ma no va bene Vabbè continuiamo a dire uguale, ma non lo prende l'arbitro il tuo pescovo, non serve un cazzo in senso. E' la peggio la farina colpa, o da baseball, o anche da cosa, come si chiama, a Bidermini. Io ho visto mai, una volta è più dura, se non vuole. Io ho visto. Bravo Simo! Stasera abbronzatissimi, l'inquilibrio. Belli come il sole. Gira, dai! Molte cose, dai! Tira, dai! Tira, dai, dai! Prova, la! Ci siamo? Io, maia! Tira, dai, dai! Tira, dai, dai! Tira, dai, dai! Tira, dai! Tira, dai, dai! Vado! Tira, dai! Guardate la mano, è mia palla a bolla! Barraicad, no? Barraicad, no? Sì, sono due contadini e un mineraio. L'aia. Sì, è un fenomeno barraicad. È un fenomeno contadini, ho visto bene? Che fai? Che fai? Un fenomeno contadini. Non so se sei un po' di... Ma che è quello che sei un po' di... Sono un po' di... Sono un po' di ore, non è? Un po' di ore, non è? Non vado a fare... Non vado a fare... Non vado a fare... Non vado a fare... Vero, c'è il baffo della magia che ti apparisce. All'esame. A te non mi lascia, io lascia! Dai! Un set contro l'uomo per te. C'è scadito! Dai, dai, va bene, va bene! Dai, dai, dai! Oh! Oh! Mauro! Fia il padone! Fia il padone! Fia il padone, eh! Fia il padone, maurino! Dai! Dai! ha urlato eh fuori fuori bravo bravo Daniel bravo pesca dai dai con cinque di pezzoni fissi e più che quei quattro quei due spiagni vedi che si vuole un po' tira tira il campo è quello che è bravi bravi saliamo buono ma l'uuleri ma l'uuleri ma l'uuleri ma l'uuleri spesso fallo senza fallo senza fallo e l'uuleri le mani Non è facile, non è facile. maiale dai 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 non mi muovi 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 mi furia già ora hai luca braccio, mi fai fuori dai pressione in e mezzo ehi senti attacca tira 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 guardiamo ma pensi ma cos'è c'è nel tutt'inario di rigore dai raghi dai raghi ce l'hanno eh non tutti non tutti bravo Cotto Andemiche Tomo Go Andemiche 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Massimo Grazie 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 scappate tutti vado il battoli vai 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 parto dio benesco abitro avanti andate adesso bravo come ci si mette guarda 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 buon gioco guarda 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 Sì, mamma mia! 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 Vai, vai! Vai, vai, vai! Vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, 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 vai!